Prou che prou, hi ha una pallida crariana, l'angoscia del paesaggio stolna umana. È ora mio tutto il gran pror del mondo. Vecci i mignonsi che giugano al carrer a ma spontanea e gran vivacità e ascolto un campagnolo donante grazie a Dio ad altaveu. Com sol che vinci l'ombra, al cor entra ben viva la speranza. L'ombra e l'ombra s'alternen a la vida, com le generazioni. Estimante la futura humanità, estim tambe lo meu temps. Estique content. Senza nuvol si prouge, un gran deselt seria la terra i l'home no apreciaria l'azul cel immens. Francesca Manunta, poeta algerès, 1928. 1995. Metasync.